La maratona rappresenta un sogno, qualunque sia stato il motivo che vi ha spinto ad iniziare a correre, un giorno o l'altro avete pensato di correre la maratona. Oggi vi parlerò di un programma di allenamento, anzi di due programmi di allenamento per il principiante che non l'ha mai corsa e l'esperto che vuole migliorare il personal best. Qui nella descrizione del video trovate il link all'articolo su www.runner451.it in cui trovate le tabelle di allenamento e tutti i consigli per prepararvi al meglio. In questo video vi darò qualche altro consiglio e vi spiegherò un po' la logica degli allenamenti. La prima cosa che incontrerete leggendo l'articolo è una tabella che vi indica in maniera molto generale quante sono le settimane che vi servono per prepararvi in funzione del numero di chilometri settimanali con cui vi allenate abitualmente e il numero di chilometri che riuscite a sostenere in una singola seduta di corsa lenta. Ovviamente le settimane che ho indicato abbracciano un campione molto ampio di runner, poi ognuno avrà la sua specificità. Ci tengo a parlare di specificità. Le tabelle non vi conoscono, sono generiche, le ho studiate in modo che possano abbracciare il più possibile il numero di runner ampio che li vuole utilizzare, ma allo stesso tempo bisogna essere coscienti che le tabelle vanno leggermente adattate, personalizzate, non stravolte, alle proprie esigenze. Per fare questo bisogna conoscersi come runner e per affrontare una maratona bisogna conoscersi bene. Questo significa avere esperienza di corsa. Sicuramente conoscerete persone che dopo 2 o 3 mesi che corrono hanno affrontato una maratona e sono state felici e non hanno avuto problemi, però il consiglio è che se non correte almeno con 6 mesi con continuità e costanza, non pensate ancora alla maratona ma arrivateci per gradi, semmai pianificate una mezza maratona e sul sito trovate anche diversi programmi. Il consiglio però sarebbe di avere ancora più esperienza. Se avete iniziato a correre da poco, programmate tutto l'anno di corse dove divertirvi con diverse distanze tra le 10 e anche le mezze maratone che si possono approcciare in maniera un po' più leggera. Nel momento che riuscite a correre senza problemi, senza infortuni, vi divertite e avete anche la preparazione mentale per affrontare l'allenamento della maratona, scegliete una gara, iscrivetevi, è un ottimo stimolo per non mollare negli allenamenti e affrontatela. La stessa cosa vale anche per i runner più esperti che puntano al personal best. Sapete bene, perché l'avete già fatto, che prepararsi per una maratona significa investire tanto tempo e non è così scontato migliorare il tempo registrato nella maratona precedente. Per farlo dovrete prima di tutto ragionare su che cosa non ha funzionato al meglio o su che cosa potrebbe funzionare al meglio rispetto alla gara precedente e scegliere una gara che vi permetta di prepararvi nel tempo necessario. Oltretutto vi ricordo che su runner451.it trovate anche un servizio di allenamenti personalizzati che va al di là delle tabelle e ovviamente non ricalca le tabelle, ma che si adatta assolutamente alla vostra storia di runner, alla vostra esperienza, alle vostre capacità, come reagite agli allenamenti, al tempo a disposizione per allenarvi durante la settimana, e si tratta anche di un servizio di allenamento che non prevede una tabella fissa ma dinamica che può essere variata nel corso della preparazione in funzione dei risultati dei vostri allenamenti. Torniamo alla maratona. Le due tabelle che troverete hanno una logica simile, vi servirà sapere la velocità di riferimento per impostare tutti i ritmi delle varie sedute di allenamento. La velocità di riferimento è la velocità che corrisponde in maniera stimata all'andatura che avrete alla vostra soglia anaerobica. Per rendere le cose più semplici è possibile stimarla semplicemente prendendo il tempo molto recente di una vostra gara che sia durata tra i 10 e i 12 km o anche 14 o comunque un'ora di corsa. Nella pagina di runner451.it dedicata all'allenamento però troverete un link ad un test massimale sui 2 km che vi permetterà di stimare la vostra velocità di riferimento e calcolare tutti i tempi di allenamento. Come vedrete le tabelle sono studiate su 12 settimane, non includono la fase di costruzione precedente, ma solo la fase specifica e la fase di gara, i 3 mesi che servono per prepararsi ad una maratona. Nella tabella dei principianti
Troverete soprattutto dei lavori estensivi, quindi dei lavori lenti e lunghi, con qualche lavoro di qualità ovviamente per migliorare la soglia e per non perdere brillantezza, lavori quantitativi che sono fondamentali per costruire le basi aerobiche per affrontare la maratona, che migliorano la capacità di utilizzare una miscela di glucidi e acidi grassi per affrontare le lunghe distanze, nonché la capacità dei nostri muscoli di utilizzare più ossigeno grazie a un aumento di numero di mitocondri e alla capillarizzazione. Questi lavori sono da interpretare in maniera molto costante, quindi un allenamento che abbia un ritmo costante dall'inizio alla fine. Ricordatevi che correre lento è un'arte e correre in maniera costante non è semplice. Correre in modo costante vi permetterà di utilizzare le energie nel modo migliore e più efficiente possibile. Insegnerà con tutte le varie sedute di allenamento a riconoscere il ritmo. Per i principianti i lavori dei lunghi e dei lenti corrisponderanno più o meno al ritmo che si terrà durante la maratona. Per chi invece seguirà la tabella per migliorare il proprio personal best, vedrete che ai lavori lunghi e lenti si affiancano dei lavori a ritmo maratona. Questi tipi di allenamenti ci saranno sempre più in prossimità della gara. Il ritmo maratona sarà circa 20-25 secondi più lento della vostra velocità di riferimento. Questo dipenderà molto anche dal vostro tipo di preparazione e dalla vostra velocità di riferimento. La prima fase anche per voi sarà importante affrontare dei lavori a ritmi della soglia aerobica, che sarà circa 40-35 secondi più lenta della velocità di riferimento, per andare a sviluppare tutte le componenti fondamentali per le lunghe distanze di cui ho già parlato per i principianti. Ora non vi resta che andare sul sito runner451.it, seguire gli allenamenti e poi ci vediamo a un prossimo video dove vi parlerò dell'ultima settimana di gare e della strategia da tenere durante la maratona. Se vi è piaciuto questo video non dimenticatevi di mettere un like in qualsiasi canale lo state guardando, che sia YouTube, Facebook o Instagram, e di seguirmi su tutti questi canali per vedere altri video consigli. Ci vediamo a un prossimo video, oppure alle Runner 451 Experience, le mie vacanze 100% abbracciate dalla corsa, dove tanto spazio lo diamo a migliorare la tecnica di corsa, fondamentale soprattutto per voi che vorrete affrontare la maratona, migliorare la tecnica e la postura, il che significa migliorare l'economia di corsa, quindi più chilometri utilizzando meno energia e anche un po' più veloce. Ciao!